Allora ci siamo, grazie a Gabbro, un'ora prima della partita Sì, ma guarda il primo rosso ma capirai, non c'è nessuno La morte oggi Di qualcosa, strozzo Che cazzo devo dire? Ti ho fatto entrare, io sono pure preso le bestemmie perché ti ho portato un'ora prima Bestemmie Guarda Senti la canzone? Senti Modà Senti Modà L'avevo fatto un posto, giuro, il paniezzo Parla, parla, parla Ma cosa devo dire? Sì, sera ti portano un posto L'iceberg L'iceberg Eh, guido io però Tu sei sposato, nel cazzo di vendare Io ho detto guido Un saluto a tutti, domani faccio fatica, Gabbro arriverà con il Diagram Pronto? Con il? Diagram Contro Salute A domani